Siamo qua, fuori dal Consulato italiano, per appoggiare i nativisti italiani in Italia che stanno lottando contro la vivitazione. Il Senato italiano voterà per finire la vivitazione in Italia. Noi stiamo qua per appoggiare i nostri colleghi che hanno fatto un gran lavoro di diffondere la verità della vivitazione e tortura per gli animali. E noi rispettuosamente chiediamo al governo italiano e anche al Senato italiano di ascoltare al popolo, di ascoltare all'86% degli italiani che non vogliono più l'allevamento di animali per ammazzare. E anche chiediamo al governo italiano di avere il coraggio di trasformare l'Italia a un esempio per tutta l'Europa, un esempio in etica e un esempio anche nei diritti animali. We're out here today, outside the Italian consulate, in solidarity with all of our fellow Italian colleagues. The activists have done a great job in spreading the word, in informing the public on what vivisection really is. It's animal torture. We're also here to respectfully ask the Italian government, the Italian Senate, to please listen to the Italian people. 86% of Italians do not want the breeding of animals for vivisection. They don't want to sustain their country, they don't want this horrible crime committed there. Please listen to them. We're also here to ask the Italian government to have the courage to transform Italy into a leader, into an example for the rest of Europe and the rest of the world. An example in ethics and an example in animal rights. And respect for all life on earth. Vive sezione! Non mai! Vive sezione! Non mai! Vive sezione! Non mai! Green Hill! Vive recudere! Green Hill! Vive cuivere! Green Hill! Vive cuivere! Green Hill cuivera! Tutti Cani Libertad! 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 Stop vivisection in Italy. Gli animali soffrono uguale a noi. Stop vivisection in Italy. L'Italia è ora di fare un passo avanti. Stop vivisection in Italy. Il governo italiano ascolta la tua gente. Stop vivisection in Italy. Gli animali soffrono uguale a noi. Stop vivisection in Italy. Cinquecento animali erano morto oggi. Green Hill is delayed. Cinquecento animali erano sofferto in mano. Cinquecento animali erano morto oggi. Cinquecento animali erano sofferto in mano. Cinquecento animali erano morto oggi. Basta della violenza. Basta della tortura. Stop vivisection in Italy. Basta dei loggers. Basta della morte. Stop vivisection in Italy. Basta della violenza. Basta della tortura. Stop vivisection in Italy. Basta dei loggers. Basta della morte. Stop vivisection in Italy. Basta della violenza. Basta della tortura. Stop vivisection in Italy. Basta dei loggers. Basta della morte. Stop vivisection in Italy. Sucicani, libertà!